nel tempo giusto, la speranza si innalza da tutti i luoghi soggetti alla morte. La speranza ne è il contrappeso. In essa il mondo che muore di nuovo rivela la vita. Nelle strade, i passanti dai corti giubbotti e dai capelli spioventi sul collo tagliano con la lama del passo lo spazio del grande mistero che in ognuno di loro si estende tra morte e speranza. Uno spazio che scorre verso l'alto come la pietra di luce solare rovesciata all'ingresso del sepolcro. In questo spazio, la più perfetta misura del mondo, tu sei. E dunque ho un senso. E scivolare nella tomba, passare nella morte, disfarmi nella polvere di irripetibili atomi, è per me parte della tua Pasqua. Sono un viandante sullo stretto marciapiede della Terra. In mezzo corrono macchine, partono razzi interplanetari, dappertutto un moto centrifugo. È l'uomo, sola scheggia di mondo che abbia un moto diverso. Sono un viandante sullo stretto marciapiede della Terra e non distolgo il pensiero dal tuo volto che il mondo non mi svela. La morte è un'esperienza finale ed ha sapore d'annientamento. Con la speranza le strappo il mio io, glielo devo strappare, superare così l'annientamento. Allora d'intorno si levano grida, si leveranno di nuovo: sei pazzo, Paolo, sei pazzo! Ed ecco, contro me stesso e contro una moltitudine combatto per la mia speranza. In me non la sostiene nessuno strato di memoria. Nello specchio in cui tutto passa non trova un riflesso, ma soltanto nel tuo passaggio pasquale, a cui si lega l'iscrizione più profonda del mio essere. E così mi iscrive in te la mia speranza. Fuori di te non posso esistere. Quando innalzo il mio io sopra la morte, svellendolo da un suolo di sterminio, questo avviene perché esso sta in te, come nel corpo che dispiega la sua potenza sopra ogni corpo umano e rinnova il mio io, cogliendolo da un suolo di morte in figura diversa, eppure tanto fedele. Dove il corpo della mia anima e l'anima del mio corpo ritornano a congiungersi, fondando sulla parola per sempre la vita fondata prima sulla terra, dimenticando ogni affanno, come allevarsi nel cuore di un vento improvviso al quale nessun uomo vivente può resistere, nelle cime dei boschi, né in basso le radici che si fendono, il vento mosso dalla tua mano, ecco, diviene silenzio. Gli atomi dell'uomo antico fanno compatta la gleba primordiale del mondo che io raggiungo con la mia morte. Li innesto in me, definitivamente, per trasformarli nella tua Pasqua, che è il tuo passaggio.